suo problema è che è a Brunorigo, nel cuore della zona del Soave, quindi anche del Recioto di Soave, e quindi la sua arte tocca anche il vino, ma non per fare pane e vino. No. Infatti sta preparando la ricciottina. Reciotina è nato perché praticamente dentro ci va il vino Recioto. Perché questa è la tua vocazione. Esatto, siamo nel territorio del Soave e di conseguenza i dolci si mangiano col vino Recioto e la Reciotina è un dolce tradizionale e allora di conseguenza ci va il vino Recioto. Quali sono gli ingredienti di base al di là del Recioto? Gli ingredienti di base sono come una frolla, sostanzialmente una classica frolla di una volta. C'è il burro, la farina, le uova, lo zucchero, un po' di sale e dopo c'è il tocco in più. C'è un ricordo anche in questo dolce, al di là dell'inventiva di mettere il Recioto, che è il prodotto tipico, c'è un ricordo, questi sapori, questi profumi, cosa raccontano di te? Ma racconta la storia della famiglia di una volta. In panificio le donne del paese venivano impastare e cucinare le torte in panificio, perché di notte si faceva il pane, di giorno il forno scendeva di temperatura, di conseguenza le donne del paese venivano a impastare e infornare le torte nel nostro forno. E allora fa sì che le ricette un po' di qua, un po' di là hanno dato la ricetta della tradizione. Hai rispolverato la tradizione. Esatto, rispolverato Anche con gli attrezzi da lavoro, visto? Sì, la bilancia, quella è ancora antica di famiglia e da lì non si muove perché dà sempre il peso perfetto, non c'è umidità che tenga, non ci sono batterie, non c'è elettricità, va sempre. Dunque basta polso e ci va. Cosa vuol dire fare questi dolci? Cioè rispolverare questi ricordi, cos'è per te? Vuol dire rispettare la tradizione, essere in un luogo che dà il senso di un ambiente familiare dove c'è la tradizione di una volta, rispecchia tutti l'eredità anche dei nonni, del papà, della mamma, insomma. Perché è importante per te? Perché in questo modo voglio anche trasmettere agli altri quella tradizione che adesso non si trova più. E il paese è piccolo, però ha tante grandi tradizioni, come c'è la tradizione del vino, di conseguenza ci sono altri prodotti del territorio e io voglio mantenere come panificio il mio prodotto e la mia tradizione. Il Recioto dove vai a prenderlo? Il Recioto di cantine ce ne sono tante, però sai, ti fai degli amici e allora ho deciso di solito vado a prenderlo dalla mia amica Chiara. Ma si assaggia così, nuda e cruda? Sì, andrebbe così, però per assaggiarla ci vorrebbe anche la riduzione di Recioto. Cioè il Recioto fatto bollire? Esatto, una riduzione di Recioto fatta bollire a bassa temperatura. Per quanto tempo? Ma un quarto d'ora, 20 minuti. Chissà che profumo in casa. Inimitabile. Quindi è quasi un miele alla fine, vero? Quasi un miele, però dai sapori tutti del Recioto. Sono curioso.
Ma ascolta, prima la ricciottina o per prepararsi, magari un così di ricciotto? Andrebbe così, però quasi quasi prepariamo un po' la bocca con Con ricciotto. il palato, sì, Eccolo. con il nostro ricciotto. Grazie Marco. Cin cin. Cin cin, tanto. Viva la ricciottina e viva chi sa valorizzare i prodotti della propria terra anche con una torta. Ed è semplice ma geniale. Non so se la basta. Cin cin. Cin cin. Adesso sono pronto. Vai, Ho preparato tutto. prepara. Che bel allenamento quello.